Un quintetto rock napoletano, il Blues Addiruse, che pubblica il suo primo album omonimo, Blues Addiruse, e che dà le stampe questo disco, grazie alla collaborazione con No Suoni del Sud, etichetta partenopea storica, e ci sono tanti riferimenti alla storia del blues partenopeo, ma anche e soprattutto del Neapolitan Power, basterebbe citare NC, l'ottava traccia, che è dedicata, e nemmeno troppo velatamente, ai Napoli Centrale, band di riferimento per moltissimi musicisti della scena campana e del Sud Italia. Napoli Centrale sono naturalmente la band di Franco del Prete, di James Senese e di molti altri musicisti che hanno influenzato altri musicisti più giovani. Blues Addiruse sono tutti musicisti attorno ai 30 anni, più o meno generazionalmente, e però guardano indietro con grande rispetto. La decima traccia, quella che chiude il disco, è Storia d'amore numero uno, canzone che fu portata a successo dall'interpretazione vocale di Mario Musella, uno dei grandi neri a metà della storia della canzone italiana. Tempo scaduto.